5, 4, 3, 2, 1, andiamo, cartello destra 3 per sinistra 2, per accenno sinistro, subito destra 3, in sinistra 5 per reile, destra 3, tieni, in sinistra 5, tieni, in destra 3, gira, in sinistra 4, in destra 5, per accenno sinistro, per destra 3, 100, no, sinistra 5, 50, destra 4, per sinistra 4, tieni, in destra 5, lascia, continua 4, per sinistra 4, per reile, ritarda, destra 3, per sinistra 5, lascia, chiude 2, in destra 3, lunga, subito sfiora sinistra, in destra 3, in accenno sinistro, per sinistra 5, 50, sinistra 4, per reile, destra 3, tieni, subito accenno sinistro, lascia, per muro, sinistra 3, tieni, in destra 3, subito sfiora sinistra, in destra 3, in accenno sinistro, 50, sinistra 4, per rosso, destra 4, corta, in accenno sinistro, lascia, 100, destra 3, lunga, subito sinistra 3, in destra 3, lascia, lunga, al verde, chiude 2, subito sinistra 2, 50, destra 4, subito sinistra 3, in destra 3, in ritarda molto sinistra 3, 30, accenno destro, al verde, diventa 4, tieni, per accenno sinistro, lungo, in destra 2, tieni, per sinistra 2, forse ghiaia, per destra 5, lascia, 100, reile, no, destra 2, in sinistra 4, lascia, lunga, per reile, ritarda, destra 2, per accenno sinistro, per muro, sinistra 5, 50, allo spiatto sinistra 2, 50, destra 3, per sinistra 5, 70, rail, destra 2, gira, scivola, 70, per sinistra 5, tieni, in, sacrifica destra 3, sacrifica 3, subito sinistra 3, 50, signora destra, subito sinistra 3, subito signora destra, subito sinistra 3, in sinistra 5, 50, destra 5, per reile, l'occhio, destra 3, lunga, apre 4, per accenno sinistro, lascia, diventa 5, lunga lunga, per, allo spiazzo, sinistra 3, allo spiazzo sinistra 3, 2, tempi, chiude 2, forse scivola la 2, per, destra 4, a rosso, continua e tieni, in, accenno sinistro, per, destra sinistra 3, in, destra 3, in, sinistra 3, apre 4, lunga, lunga, in, destra 4, per, sinistra 2, 2, 50, ritarda, ritarda sinistra 3, forse ghiaia, subito destra 2, per, cartello, sì, destra 2, in, accenno sinistro, per, sinistra 5, in, destra 4, in, destra 4, per, sinistra 5, subito, destra 3, tieni, in, sinistra 3, corta, per, tre corta, per, sinistra 2, 100, a rosso, a rosso, destra 2, sale, lunga, 2, sale, lunga, continua 4, per, ritarda, sinistra 3, subito, destra 3, in, sinistra 3, in, destra 5, per, sinistra 4, per, ritarda, tornante, tornante, destra, 70, 300, a vista, S tagliate, sta in, centro, a rosso, sinistra 5, tieni, subito, destra 2, 70, ci vuole un po', sì, concentrato, tornante, sinistro, per, destra 4, in, sinistra 3, tieni, lunga, 3, tieni, lunga, 200, al verde, ritarda, destra 4, in, 4, in, sfiora, sinistra, in, destra 4, per, a, rail, tornante, destro, 30, sinistra 4, lunga, tieni, subito, accenno, destro, in, sinistra 5, corta, per, accenno, destro, 200, a, rosso, occhio, frena bene, tornante, sinistro, in, destra 5, lascia, 200, a vista, a, rosso, accenno, destro, per, verde, destra 5, chiude, subito, subito, tornante, subito, subito, tornante, in, sinistra 3, lascia, in, sfiora, sinistra, destra, 200, a, rail, accenno, destro, lungo, 50, occhio, in, cima, stacca, bene, tornante, sinistro, occhio, tornante, sinistro, bravo, per, accenno, destro, 200, a vista, occhio, accenno, sinistro, subito, destra, 4, lunga, lunga, 2, tempi, 4, lunga, lunga, 2, tempi, subito, sinistra, 3, subito, sinistra, 3, in, destra, 4, tieni, in, sinistra, 3, 30, sfiora, sinistra e destra, subito, sinistra, 3, per, destra, 5, a, rosso, diventa, 4, 100, destra, 4, lascia, l'aspetta, buco, rail, chiude, 2, 4, lascia, l'aspetta, buco, rail, chiude, 2, 100, muretto, sinistra, 4, tieni, in, destra, 4, per, sinistra, 4, per, destra, 5, per, sinistra, 5, per, rail, occhio, sinistra, 4, da qua, è sporca, per, destra, 3, in, sinistra, subito, destra, 4, meno, lunga, occhio, meno, lunga, 100, sinistra, 2, gira, per, ritarda, poco, destra, 4, per, al seno, sinistro, diventa, 5, al seno, sinistro, diventa, 5, in, destra, 5, subito, occhio, sinistra, 3, per, destra, 5, sporca, su fine, subito, sinistra, 3, subito, 3, boh, Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti. Grazie a tutti.